Ciao, leno! Oh! Oh! E' la sua emozionante partita ricattiva! Oh la la! Oh, oh, oh! Ok, che tu basta, l'agare! Lasco, eh! Spesati molto bene! Come che sei tu! L'UCCELO! E' qui! Cagliari! Oh, no! Oh, oh! Oh, oh! Oh, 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 oh! Dio di culo! Ciagola, vai! Corpo lo sa! Ah! Dio di culo! Dio di culo! E niente! E niente! Che hai arrivato, insafira? Eh, eh! Beh, lo fa! che fece cacchio voglio! un evento musicale di grande importanza e elastica di Antonio Maggi è difficile? la la! non mi piace con la tarina! vedi te vado a non farlo più perché non sto scherzando perché io non ti ho fatto niente non farlo più eh qua non lo stiamo giocando il sindaco! ho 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 baciami al burro forse non hai capito niente shhh